Onorevole meno male che ho guardato cazzo se aprivo li buttavo giù tutte e due è giù da sotto guarda il vampiro che si secca guarda il vampirone che si sta seccando non c'era zampini per terra Stefano il vampiro si sta seccando ma vedi che ributta da sotto il vampiro vogliamo tagliarlo lì cazzo mi fa morire tutta la querca cazzo mi fa morire Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti.